Bellissimo, beautiful, una bellezza, bello, grande, da esplorare. Abbiamo noleggiato le biciclette, un bel giro anche in mezzo agli animali, gli orti, le piante, le serre, la produzione, mangiare, perché di meglio di così non si può offrire. FICO è il più grande parco del cibo al mondo, 100.000 metri quadri a Bologna. FICO Italy World. L'hanno già visto un milione e mezzo di persone. E tu cosa aspetti? Venite tutti, è bellissimo.